Musica Cattivo Pasco, cattivo Pasco Bravo Pasco, bravo, va bene così, tienilo, tienilo Bravo Giugio, bravo Giugio, via la balla Dai dai Sì Sì Forza Dai dai Devi fermare Ciao Ciao Bravo Diego Jack ha salto a mezzo eh Vabbè gioca, guarda il bello Sì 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 Bravo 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 Forza Bravo Bruno Sì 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 Aspetta Non lo perdono Non lo perdono Dai Albert Dai Albert Andate di salire Vieni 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 Vai Albi Bravo Vieni Avicato Vieni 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 Bravo Vieni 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 Bravo Basco! Bravo Seba! Dai forse! Tranquillo Seba, dai tranquillo! Non ci credo! Quello là è il pio! E dai! Bravo Basco! Bravo Basco! Bravo Basco! Cammin! Giacchone! Cammin! Tira forte eh! Tiro! Tiro! Occhio Tiro! Occhio Tiro! Occhio Tiro! E' giù! No! Bravo! Basco avanti! No! Prendete qua! Prendete! Prendete! Prendete qua! Prendete! Dai viva! Dai viva! Buongiorno!